Allora, Giobbe prese la parola e disse Oh, se si potesse pesare il mio cruccio e si mettesse sulla bilancia la mia sventura certamente sarebbe più pesante dell'arena del mare. Per questo le mie parole sono confuse. Sì, le frecce dell'Onnipotente mi stanno infitte, il mio spirito ne succhia il veleno e i terrori di Dio mi si schierano contro. Raglia forse l'asino selvatico di fronte all'erba o mugisce il bue innanzi al foraggio. Si mangia forse senza sale cibo insipido o che gusto c'è nella chiara d'uovo. Ciò che mi rifiutavo di toccare è ora il mio cibo nauseante. Oh, se si realizzasse il mio desiderio e Dio mi concedesse ciò che spero, volesse Dio schiacciarmi, stendere la sua mano e sopprimermi, sarebbe per me un conforto. salterei di gioia nell'angoscia senza pietà per non aver rinnegato le sentenze del santo. Qual è la mia forza per poter resistere o qual è la mia fine per prolungare la mia vita? E' forse la mia forza quella delle pietre e la mia carne è forse di bronzo? Non è forse vero che non incontro appoggio in me ed ogni soccorso mi è precluso. L'uomo disfatto ha diritto alla pietà del suo prossimo anche se avesse abbandonato il timore dell'Onnipotente. I miei fratelli mi hanno tradito come un torrente, come l'alveo dei rivi che scompaiono. erano gonfi allo sciogliersi del ghiaccio quando su di essi fondevano le nevi ma al tempo della siccità svaniscono e con l'arsura scompaiono dai loro letti. Le carovane deviano dalle loro piste avanzano nel deserto e si perdono. le carovane di Teman fissano attente il loro corso i convogli di Seba contano sui torrenti però rimangono delusi per aver sperato e quando arrivano rimangono confusi ebbene così siete ora voi per me vedete che faccio orrore ed avete paura vi ho forse detto datemi qualche cosa o dei vostri beni fatemi un regalo o liberatemi dalle mani del nemico o riscattatemi dal potere dei violenti istruitemi e starò in silenzio fatemi conoscere in che cosa ho sbagliato sarebbero forse offensive le parole giuste ma che cosa provano i vostri argomenti pensate forse voi di criticare parole un discorso che un disperato ha disperso al vento giungereste fino a tirare a sorte un orfano e mettere in vendita il vostro amico ed ora degnatevi di volgervi verso di me certo non vi mentirò in faccia ripensateci di grazia non si faccia ingiustizia ricordatevi ancora è in causa la mia innocenza c'è forse iniquità sulle mie labbra o il mio palato non distingue più le sventure